in un vecchio edificio abbandonato vive un genio di 3000 anni ora sta per incontrare il suo nuovo padrone ora un adolescente che è sempre andato in cerca di guai primi tre desideri e me ne va senti fagliaccio devi aver fumato troppo se pensi di venire qui a darmi oggi ha ereditato un genio che non vuole togliersi di torno questa gara non la perdo ancora non hai visto tutto shaquille o'neill